Andale, andale, arriva, arriva, arriva Veloce, veloce, veloce Mamma mia! No, ma perché è storto qua? Attenzione, attenzione Ma sto già primo? Ma come mai voi siete così scarsi? Cioè avete fatto proprio un corso? Ma adesso arriviamo, tranquillo Perché si inizia piano per andare poi veloce, vedi? Oh no, è una di quelle Attenzione, eh Oh no, bellissima questa No, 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 queste non mi piacciono Allora, ecco, questa cosa che hai fatto adesso No, basta! L'ho toccato! Ma le vostre madri perché vi hanno fatto così storti? Guarda, Anna! Cico infame Tanto se... No, vabbè, ma andate a cagare Ma io stavo andando bene Seconda partenza, dai, seconda partenza No, no, secondo Ti attacchi al ca Io sto continuando ad andare Piano piano saltandomi tutti i gradini Alla faccia vostra No, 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 da me piacciono quelle dove devi andare piano piano Vache mungitrici Dai, ma come hai fatto? Delle vostre genitrici bastiani Che non siete... No, sto cadendo Guarda Vedi, vedi, va veloce, va piano E io la salvo, e io la salvo La sto salvando Perché è lunghissima, ragazzi Ma che modo fai? Perché sono godurioso Come nei commenti Tutti sanno che Mangio pasta e goduria io Addirittura Addirittura Il condimento degli dei Bravo, bravo Ma che roba è? Dei principi goduriosi Laio non ce la sto facendo Allora, ragazzi Allora, vi do un consiglio Però lo dovete Ascoltare Che cosa è successo? Stavo per cadere Non sono caduto Allora, dovete andare piano Dovete andare piano Ok Il tanto giusto Per prendere Il gradino successivo Ma non di più No, dai Non cadete Non dovete cadere È impossibile Ve l'ho spiegato Allora, il fatto è che Se tu freni solo Col freno a mano Non riesci a frenare Ma non devi frenare Col freno a mano Se freni con l'altro Ti inizia a girare Ma non è vero Devi frenare andando dritto Io sto seguendo il tuo consiglio No, adesso faccio esplodere Questo imbecille qui Chi è? Sei strecato? Porca miseria No, ti prego No, per favore No No Ma ce la stavo facendo Eh, ho capito Mi hanno fatto arrabbiare Prenditela con Anna E con Cinco È colpa loro Vi odio tutti No, no, no Perché? Imbecilli Ma è perché? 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 Adesso il prossimo che vedo Guarda, lo sfaldo Ti prego no Ti prego no Ci stai riuscendo? Parliamone, parliamone Sei all'inizio Sei all'inizio Guarda però Sto prendendo lì No Spero di averti ribaltata Tu sei uno schifosone Ma hai fatto cadere di sotto E bene Stava per partire una cosa Che non se può dire Ma mai No, Anna Neanche davanti alle persone Se può dire una cosa del genere Neanche in live la sera Sul sito viola Neanche in live la sera Sul sito viola Io mi è che l'ho alle 19 Ma Venite, vi raccomando Non perdetevi la live di stasera Perché sarà eccessiva Ricordatevi sempre Giochiamo a Minecraft E a GTA Su Minecraft Ci sono cose inenarrabili Su GTA C'è l'amore Tra Lion e Lisa La sua amante Se non sapete chi è Eh Come fate? Scopritelo Dovete scoprirlo infatti Allora, Vios ha buttato abbastanza Cico, sei arrivato all'aereo Tocca No, non ci credo No, non ci credo Non ce la facciamo più ormai Ascolta, Cico Cico Ci devi riuscire e basta Ok Che è successo? Scusa Anna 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 Ti ha raffiato un po' tanto Allora, no Ascolta Sfigatella Sarebbe il caso Tu riuscissi a finirla Sta rampa Se la smetti di schiantarti Con l'aereo Magari ce la fate Ma se mi sono schiantato Mezza volta Stai zitto Rutto umido Due volte Brutta Puzza Puzza? Puzza Umida Umida No, non mi dica di te Chi ha preso l'aereo? Non ero io Chi ha preso l'aereo? Io Bravissima Anna Anche io adesso Bravissimo Anche ci sto riuscendo Bravissimi Ok, finalmente sono riuscito a prendere Velocità Porca miseria Sì, sì, ridi, ridi Prendime la città Prendime la città adesso Prendila tu Ah, non eri te No, mi stavo per sabotare lo schifoso Stavo scherzando Anna, mi hai ucciso Però si esplosa solo tu Io non sono esploso No, no, no Non è possibile Questo ti toglie onore A quello che stavo cercando di fare No, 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 devi essere caduto almeno Sono caduto Eh, vedo un altro aereo Che sta arrivando Sì, è in rotta proprio L'aereo è in rotta Io ero alla fine Sono caduto Ma chi è quell'aereo idiota Che non si è neanche accorto Che io sto qua sotto Sto passato No, ero io Senti, una volta un po' Sento dopo di che perdo terreno S'esplosione Sei caduto, vero? No Sì, sì Ma sei mortale con quel coso? Grande vittoria ragazzi Adesso di nuovo proprio È immortale però Cadere cade Va bene, allora Ora, levatevi dalle palle Pensate alle vostre gare, ok? Va bene Adesso ce la facciamo Perdono Adesso ti do uno spiritore così forte Anna no, Anna no Ok? Mamma mia Pensa a gareggiare Che sei scarsa, ok? Va, guarda Intanto t'ho ripreso Eh, brava Intanto sono io quarto ancora Eh, stai zitto Ruto umido per favore Cioè non ci interessa Della tua sfiga Sono triste però Sei sfigato Non triste, ok? Cioè sei Ah, ok, vabbè Loser Entrambio se ne chiede Mettiamo una bella L di loser Per il nostro amico streccato Giù nei commenti Non sentitevi imbarazzati Non pensate che lui sia tristi A lui piace Quando viene chiamato loser Anche con un cuoricino Con un cuoricino va bene, ok? Però sempre L di loser Perché giustamente Non è L di love Vabbè, questo lo ammetto Ma se lo è, capito? Ma senti la potenza sabbiosa Alle tue spalle? Anna stai zitta Che mi sto ribaltando da solo Ok? Non ribaltando anch'io No, no, no Sono una formica Ti sei ribaltato Strei che cacchio ci fai? Sto cercando di passare Perché eri a fianco a me? Io mi ricordo che il lega No No Grazie Anna Grazie Anna Sono un po' ribaltato però E non è niente Dai che sono ribaltato alla fine Vaffan bagno Stai zitto streccato Ma cos'è? Porti sfiga Non parlare mai Stai zitto Rutto umido Del malaugurio Che non sei Altro Porta Iella Stai zitto Stai zitto in modo umido Non ci posso credere Mi ha portato sfiga Non ci credo Ragazzi sta gara mi sembra Estremamente hard Ma proprio Io forse sto passando Eh no vedi Un po' impraticabile Come gara Un po' impraticabile Non è vero Si può fare Si può fare Lei non ci riuscire Ma io ce l'ho solo nel sangue proprio Adesso vedi Davvero E Anna è un numero uno E Anna è prima Questa cosa Non piace a nessuno A me piace Basta e avanza Ascolta Allora Prima di tutto Sei talmente sfigato Che sei morto tu E io sto continuando ad andare Ma sei mortale Cioè pensa quanto sei sfigato Cioè Renditi conto da solo No però volevo fare una cosa carina Cioè quanto sei No volevi fare una cosa infame Prima di tutto Secondo pensa alla tua infamia E al fatto che non c'è peggiore infame Di quello che fallisce Vabbè ok basta Ora sono arrabbiato Secondo me sei un Alex Nauz Anna mi fa piacere Che tu sia caduta Perché eri un po' in mezzo alle palle Stai finto Stai finto Ah vi do un consiglio Vi sembrerà Dopo qualche piattaforma Dopo due o tre Dopo le prime due o tre Che dovete accelerare Vi sembrerà che state andando molto piano Ma in realtà state andando veloce Quindi dovete iniziare a frenare Dovete andare piano piano Ho una domanda Ho una domanda importante Se le mie gomme saltano Come faccio a sbettere di farle saltare È normale Non devi stersare Però devi frenare Stai zi Ma Strei Ma sei ultimo Ma come fai A pensare Di poter dare Cioè sei come Quello che arriva Sempre ultimo Nella MotoGP Che non so chi sia Ci sarà uno Strecato si chiamerà Non lo so Che vuole dare consigli A Valentino Rossi Ma come ti permetti Ma dove Ho studiato Hai studiato Valentino Rosso sei te Io sono Valentino Rosso Certo Il supremo Valentino Rosso Eh niente Chi è quello lì Che sta tutto buggato male E Anna Bomba Grazie Ah beh Tanto adesso ritorno Ti faccio esplodere Un'altra volta Non so votare tu Sister Mo arrivo Eh sei caduta da sola Che bella Guardala là Tutta stupida Eh quell'altro chi è Sei un inutile Ok Ma te lo dico Là io ti supplico Veramente A di pietà Oh mamma mia Mamma mia Forse t'ho anche aiutato Lo sai Sì grazie Perché ti ho rallentato Ti ho stabilizzato Oh ti prego però basta No no Adesso mi schianterò di nuovo Stavolta Non finisco più eh Non posso più mettere il favore Ti oscillerò un po' No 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 Bamba No non ci credo Ti ho aiutato di nuovo Sì So che ho idea No no E io non posso più giocare Io non ci riesco più Dai ma che cattivo Era quasi arrivato Non ci riesco più Devi frenare Frenare è facile Frenare Sì ma se mi schianta un aereo Non ti si schianta più Adesso ha finito Di schiantarsi su di te Non è vero mai Ma hai iniziato a schiantarsi Su quel rutto umido No basta Mi può dare una spinta Boom No mi hai bloccato Non ci credo Non ci credo Sono caduto Non sei Non eri proprio caduto Sei caduto caduto Eh sì perché Mi hai rallentato E non sono riuscito a passare oltre Ne sono felice Me ne felicito Mi solletico Le ascelle E sono le ascelle Lontana da noi Eccolo lì No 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 Ringrazia che potrei Averti rallentato Ed aiutato eh Frena frena No non hai fatto niente del genere Frena Frena No Anna se non freni Non arrivi mai Ok Arriverò Primo o poi Sì va bene Allora se non freni Mi ti schianto addosso Frena No no sto frenando Frena Di più Di più Eccola là Tutta ribaltata Storta guarda No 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 Lion aiutami Lion sono io questo No no mi son bloccato No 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 Devo andare avanti Con la mia gara Scusa No dai Previsto Non sabotare Ma tu no Sì Ma perché non te fai La faraccia tua Perché sono pur sempre Ergodurioso E vai a godurieggiare Da qualche altra parte Fassidioso Che pesante Sei come quella zanzara Che quando stai prendendo sonno Ti si ficca nell'orecchio E ti rompe le balle Sì Che bella mattina da stuntman Galaxy go go Wow Dei macati Galaxy go go Ma quella ti schiacciamo Eh schiacciami E provaci dai vieni Ti sto aspettando Ma ci riesco Eh non ci riuscirai Perché sei del rutto umido Però sei troppo veloce Secondo me Eh sì Guarda infatti vi supererò anche No vabbè No raga io veramente sto per dire qualcosa di brutto È veramente È impossibile Guarda siamo in due Siamo in due È infattibile questa gara Permesso Testocrata a scelle Non se la smette di rompere le balle Permesso Scusi Sfigatella Sfigatella Fruitella Sfigatellona Adesso ti ribalti No Mannaggia Oh strecato porta sfiga Sei una vecchia che fa le macumbe Mi piace Mi piace sta cosa Dai che vecchia macumbara Che non sei altro L'anziana del villaggio Bellissimo Quella alla finestra Con il naso ad unco Che guarda Perché ti guarda a storto E dice Tutta malvagia Ma non fai cagare un po' Sì No no È bellissimo No è qua però è difficile È una relazione Non è bellissimo Allora vi consiglio di finire sta parte Perché siete scarsi Avete rotto le balle ok Grazie Scusa E ci proviamo noi Ti ricordo che mi ha schialdato all'ultimo Eh chi è stata questa persona Dimmelo Non lo so Un rattatore di ascera Un bandalo Ah strecposta ti sei sfigato Scusa eh Ma scusa Mi sei passato Ti fiego così Non c'ho l'anso Certo Perché se te lo dicevo Poi cercavi Visto che sei un infame Avresti cercato di sabotarmi Sì Sì ci avrei provato Ovviamente Quindi non te l'ho detto Perché sono intelligento Adesso metto il turbo Eh bravo Metti il turbo Io sto ruzzolando un po' Ragazzi con questa macchina Non è più facile rispetto a prima eh Allora non credo proprio Eh no Fidati Fidati perché È impossibile È più difficile di questo Eh no eh no Perché non rallenta Cioè è molto molleggiata Ecco un po' come Ti prego lion Un po' letto Eh Che cosa c'è Bravo Sì finalmente Adesso però bravo Adesso bravo divento io Con l'aereo Bravone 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 Ma io voglio sapere una cosa Quando tu cerchi le mappe no Bravona Cosa cerchi Tipo come rompere le balle Agli amici Ascolta Anna Come farsi odiare In 25 mappe Ma dopo tutte le volte Che in live Mi stracci le palle Al punto che io quasi impazzisco E chi ci viene Lo ben sa Ma tu pensi di essere Nella posizione Di criticare me Perché una volta Ti disturbo Ma quando mai ti straccio Le balle io Ma sempre Ma sempre Ma quando mai Sono la persona più adorabile Anna scusa Se devi morire Puoi farlo velocemente Perché devo passare Assolutamente no No vuoi rimanere lì A trottolare Certamente Mi devo rottolare Sì Sì Da dietro All'improvviso Così si fa Così Sì Ti sta bene Ma dove è arrivato quello Cioè tua madre è una di quelle persone Stai andando troppo avanti Ci ritorno pure No no Ti è saltato di nuovo Incredibile Incredibile Vinco così Ci sono aiutato Sochia Sochia Guarda Sono tutto con la macchina piegata Tutta a banana E vinco così Clippateli questa cosa Sochia Sei Ma da che parte stai Sei stato Chico Umiliato Umiliato Nella tua gabbia delle banane Da macaco Oggi niente banana Oh mio dio Chico Chico Stai piangere Piangi Piangi Ti faccio un tè con le palle Stasera E te lo bevi tutto Sei Metaforicamente Mi devi spiegare come hai fatto Non ho idea Cioè Ti sei schiantato addosso di me Tre volte E io Infatti Cioè la prima mi hai penetrato Totalmente da dietro Ma infatti ero con me Da prossimo Io sono ruzzolato Tantissimo Ma tuttavia Comunque sono riuscito a vincere Adesso ti sta voto con questa Ma va cagar Mi metto davanti Così non puoi andare Ma guarda giuga Dopo ciò che è successo Tu sei uno sfigato Beh è successo un miracolo Io lo so Ti devo cantare anche una canzone Sei uno sfigato E forse sei anche un gatto Non mi piace questa canzone Non mi piace per niente Ma per niente Ti leccare le palle dell'altare E poi come puoi fare Al mare devi andare Stai attento allo zio Beppe Che ti vuole No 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 Zio Beppe è uno cattivo Nuova hit dell'estate Questa qui Altro che mille Non più mille Pistolero bandolero Eh Molto bella Adesso la calterò Tutte l'estate Bravo bravo Aspetta che con la limousine È dieci volte più difficile Di prima Ma come la limousine Ma quella ha il muso lungo Sì No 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 Quando sta zitto Non fare cos'è No Avendo difficoltà No no Strecato è stupido Capice No Non ci riesco Non si può fare Difficilissimo Senti Non puoi È anche lunga È più facile Allora Strecato e Anna Gli è preso qualche malattia Che non riesco più a Sto concentrando Effettivamente Ad articolare Io ho ancora Non me ne frega Di cosa c'hai Sei sfigato Sei loser L'ultimo sei No perché Poverino Non devi dire così Però ci sto provando Parla di me Parla di noi Di chi è Ai primi posti Primi secondi Non di te Che sei ultimo Che non gliene frega Niente a nessuno Quando sei ultimo Tu hai primi posti Vorresti solo Vederli esplodere Va bene Allora di quello Io poi ti schiaccio Con la piccola limousine No No non è di tu questo Mannaggia Cosa vuoi schiacciare Ok sono partito Con la limo Sono partito Con la limo Con la limo Adesso arrivo Guarda come ho capito Tutto Allora stai lontano Mamma mia Tu e la tua limo La mia limo Ragazzi Round 2 Round 2 con l'erio Round 10 Adesso Io non ti temo Ma se perdi di nuovo Veramente te lo faccio Il tè con le palle No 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 Stavolta adesso Te lo faccio io il tè Ci sono due Erei occhio limo Oh no Stattento Bebi limo L'ho vistata Sì Sì Grazie Grazie Mi hai reinstradato L'hai aiutato di nuovo Gentile E questa non mi ha fatto nulla Sono sgangherato Ma proseguo Verso il traguardo Siete stati gentili Sì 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 Ma che non ride più Che razza è tua madre Hereford Che razza Che milka E vedi Sono riuscito Maledetto Bastiano Dopo aver fallito Più volte Però Adesso posso rifarlo Io invece ho preso gusto Sabota quel Perdente Strecatto No ti prego Ti prego Tanto è talmente indietro Che guarda Vincerà un'altra gara Adesso prendo anche io l'aereo Arriva la baguette rosa Più goduriosa del mondo Strecatto Se si iscrive a una competizione Vince quella dopo Capito Quella dell'ora dopo Il randuco Almeno vinco qualcosa No Poi ti squalificano Perché dicono No come È troppo scarsa Non è possibile Sto provando a frenarla tutta Perché sta limo È un po' incontro Non venite da me Guarda guarda Non venire da me No Sei del virino Guarda ho saltato Non lo so perché sono un onesto Sono un onesto Non lo dice prima in caso Bene Perché Guarda che tua mamma è una brava donna Non è giusto che poi venga insultata Inutilmente Poverino Ok Insomma Poi anche Povera madriga di volta Eh certo Adesso ho un altro scopo Adesso ti supero direttamente Così capito Nessuno si offende Lion La stai limosina non frena Eh lo so Ma tu ce l'hai fatta Allora vi do il consiglio Non dovete girare mai Se girate Avete perso Quindi partite belli dritti Dovete tenere il freno premuto Per tutto il tempo Tranne all'inizio All'inizio accelerare Poi frenare tutto il tempo Ah ma cosi vedi Mi stai sabotando Stavo per cadere con la tua tattica No Ascolta Non ti permette Chi è questa Annina No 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 Bam No È arrivato È arrivato lui Pezzo di No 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 Gravissimo No So Era eccessivo Mi ero salvata Comprendo la rabbia Che possa nascere in te talvolta Sei un No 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 Ma non c'è nessun altro qui sulla rampa Ci sono io ci sono E dove sei sfigato Sono un po' in fondo Sei uno sfigato Ti sto per spallare Ma è impossibile Ma è impossibile Dai ma sei caduto da solo Io non ci posso credere Dai fai schifo Ma com'è possibile Che funziona Guardati dietro Oh bomba Allora C'è anche qua Macchina successiva Hai cambiato macchina Autorazzo Questa qui è difficile eh No Ma questa è facile Questa è razzi tutto Stress è veramente non sfigato Incredibile Questa cosa Ma com'è possibile Che squisci ogni volta Ma non lo so neanche io Com'è possibile Che tu sia così scarso Guarda Devi aver fatto qualche Macumba Che ti sia stato punito Dal karma Ah proprio Ok capito Guarda Anna In cattività Che sperona Gli altri gratuitamente No ti devi stare zitto Scusate Permesso Oh Pirata della strada Aspetta Devo un attimo Rimettermi In carreggiata Fermate quel pazzo Quel pazzo Ha un randazzo E non ha paura Di usarlo Aspetta Opla Vai Vai Durial Non è vero Non mi fai con quel Razzo aiuto Mi sto un po' ribaltando Un pelo eh Però Vai voi Voi pensate Alla vostra gara Ma ce l'ho fatta seriamente Sto andando Very good Se cado adesso Siamo alla nostra gara Hai veramente detto Sta frase Certo Pensa alla tua Veramente Perché tu infatti Hai pensato alla tua gara Ora non riesco neanche a superare L'inizio Con sta limousine Del Mamma mia Guarda come il Godurioso È arrivato dritto dritto Alla fine È incredibile È incredibile Non ti devo sentire Ti muro Grande Godurioso No Cosa fai Vai Godurioso Sono anch'io adesso Sporcaccione Adesso Adesso ti spingo giù Vieni Passa Guarda che sono più grosso io Vieni vieni E poi fai tu giù Aspetta No no Adesso va lui giù Guarda Adesso Io c'è razzo eh Fai attento Randellazzo Sono un po' lento Adesso allora io Prendo l'aereo E mi ti schianto in testa No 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 sta arrivando Sta arrivando Lo sento Sì ok È passato È passato Adesso mi schianto io Sul tuo aereo Vieni vieni con l'aereo Vieni È dieci È dieci Dai Vai vai gira Ti sto dietro di te Gira che io Mi ha timore di te Eh fa bravo Fate battaglia aerea Arriba anche con l'aereo Aspetta un po' Sono qui dietro No Pezzo di Maggialazzo Schifoso E essiccato Col pepe Anna mi sembra eccessivo Anna un po' Con la fumicatura stagionale Impanato e fritto Macarena Porta Povera Anna Anna Ha rotto il microfono È la tastiera no Anna ha rotto il microfono Quella deficiente No l'ha rotto Ecco è tornata Brutta stupida Che non sei altra Brutta stupida Ho bloccato il computer Ma è uscita dalla gara No è ancora dentro Stupida stupida Guarda è qui Stupida No stai zitto Non devi parlarmi Stupida Sì è di solo anch'io Non ci credo Dai mi hai colpito Sei un imbecille Mi hai colpito Mi fermo È bene ti sta bene di più No ti sta bene a te Non gioco più Sto fino Siamo tutti tristi Ma chi è il secondo Scusate Giusto per sapere Vado contro le palle Io sono io il secondo Tua palla Dai giù palla Vabbè allora Come macchina dopo C'era la smartina È quella rotola eh Ma chi era quello Che è arrivato All'incontrario Non era questa Tattica Ero io Beh Bel tentativo Anche Grazie mille Grazie mille Però un po' infame sei Secondo me Quella è risaputa Sembro un baby Io non riesco a fermarmi Non riesco a prendere il controllo Mi servirebbe Sembra di una pallina Mi servirebbe una spinta propiziatoria Eccola qui Eccola qui Eccola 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 Sei ancora vivo Sì sì Lala ormai Però adesso torno Aspetta Ecco la spinta Ecco No Ecco la spinta No Arriva Ma lo aiuti pure Dopo tutto quello che ci ha fatto passare Aspetta che va È godurioso È godurioso Ma come hai fatto Attenzione Vuoi schiantarti vero Ti vedo eh No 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 Ti ho visto Guarda infame Eh non mi hai preso però Eh vedi però Eh vabbè Macarena Eh Macarena Va bene E ci ho provato almeno Allora ci dobbiamo fermare Perché a quanto pare Questa gara dura tre anni Sì per favore Sono il primo 5 e il secondo Anna era partita bene Ma purtroppo poi Ha preso la banana Sul nascere Quindi niente È andata finita male Per colpa di qualcuno Ci fermiamo Grazie per aver visto questo video Ci vediamo stasera in live Valle19 Mi raccomando Non mancate sul sito Viola Link in descrizione Al commento Altrimenti basta che cercate Allai un WGF Live Tutto attaccato Per oggi è tutto E Lion out